La nostra storia d'amore è nata da un'amicizia. A un certo punto mi resi conto che anche in una città che non era la mia, mi sentivo comunque a casa. E mi sentivo a casa perché c'eri tu con me. C'eri tu quando avevo bisogno, a qualsiasi ora del giorno, ma anche della notte. E c'eri tu ad aspettarmi in stazione al mio ritorno. Sara, ricevi questo anello nel segno del mio amore e della mia fedeltà nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Grazie. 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 Grazie.